Allora siamo pronti, attenzione ancora la formazione della Juventus, partiti via ragazzi! Partiti del Genoa, subito che gioca questo primo pallone, il Genoa di Juric lo ricordiamo e il pallone subito in avanti a cercare il bulgaro Galabinova, pallone recuperato ancora dalla formazione di Juric che prova ad andarsene, adesso su da destra c'è anche un dextriplettista Pandev, Pandev, entra in area, un gol, gol, incredibile, gol del Genoa, 20 secondi Autorete, 18 secondi, sono stato male, ho mai visto una roba del genere, ma pazzesco Dopo diciamo è un autorete, ma non è possibile, autorete di Chiellini La responsabilità è tutta di Alessandro, attenti Alessandro saltato come un birillo No, non è Chiellini, Fabio Pjanic cercando di correre indietro, Chiellini cerca di rinviare la palla, sbatte sul polpaccio di Pjanic No, è il contrario, credo che Pjanic faccia sbattere su Chiellini per la precisione No, è Chiellini su Pjanic Allora Londra, Londra Mondo Flex! Ve la devo far vedere la lavagna, attenti al calcio di rigore, non abbiamo visto nessun replay Galabino, perché ha subito il ballo, tira, gol di Galabino, 2 a 0 Il vulgaro Galabino e l'anti Milano è in crisi 6 minuti, 2 a 0, 6 minuti, Londra Mondo Flex, via Londra Vediamo il replay, finalmente È basta! È basta! È basta! È basta! Che c'è? È basta! Gol dello Juve! E vai! Ah, è vai! Che dice è fatta? E vai! È basta! Ah, è basta! Gol dello Juve! Gol di Dybala, allora avete visto Londra Mondo Flex, sì, l'abbiamo mandato in onda Attenti che sta attaccato il giro, ne faccio vedere la subito d'azione Eccolo qui, allora È rigore, è rigore, è rigore, è rigore Adesso va bene la varra Adesso va bene la varra chiede Adesso va bene la varra Juventini E ridicola! No, però, fermi Sinti, grazie, silenzio, calcio di rigore per il Genoa no, chiedo agli Juventini, adesso va bene la varra Non va bene, no No, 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 non va bene Non andava bene prima Attenti al calcio di rigore lo batte Di Bala Può essere il possibile 2 a 2 A me sembra che abbia invece evitato due ingiustizie Anche se poi sulla prima ce n'è un'altra Attenti, vai Non la vedo Goal, goal, di barra sotto la traversa Goal, l'ha tirato Allora, una cannonata sotto la traversa Londra Moretti No, è l'onda Bella questa manovra Su, goal L'onda mondo Flex, l'onda Tiro da lì, non si allarga Non trova il barco, allora da per Di Bala Seminaria, Di Bala sul sinistro Goal Di Bala Di Bala Di nuovo numero 10 Grande Di Bala Bala Che sì, ormai tutti attendono il fisco Fischia